Mi senti? Ti scongioro, Willy, soltanto sì o no? Mi senti? Soltanto sì o niente? Sì. Tornale, Tomuco, ora, Willy. Ti sei esposta abbastanza. Dammi retta, Willy. Ti fa male restare distraiato sotto questo sole d'inferno. Tornale, Tomuco. Ci muoviti, Willy. Ehi, quel giorno. Che giorno. Pensare che ci sono dei momenti in cui uno non può togliersi il capello, neppure se mi andasse della sua vita. Momenti in cui non lo si può mettere, momenti in cui non lo si può togliere. Quante volte mi sono detta su, mettiti il capello, ora, Willy, non c'è altro da fare. Togliti il capello, ora, Willy, da brava, vedrai che ti farà bene. E non lo facevo. Non mi dice più quel verso così bello. Oh, brevi gioie. Oh, coso? Bene, eterne. Che cosa farei? Che cosa potrei mai fare? Tutto il giorno, voglio dire, tra il campanello del risveglio e quello del sonno. Soltanto guardare davanti a me con le labbra serrate.